Dino caro, sono venuta a morire in un luogo che mi ricorda la nostra gioia di un'ora. Giugno, mezzogiorno, abbazia di Chiaravalle e papaveri in fiore. Chiudo gli occhi con quell'immagine stretta al cuore. Anche tu ricordami solo col volto di allora. Addio. Quando torno qua farò suonare i claxon così voi saprete che sono tornata. Lumi e capanne e bivi chiamarono i compagni. A te resta questa che il vento ti disvela, pallida strada nella notte. E se nessuna porta s'apre la tua fatica, se ridato te ad ogni passo il peso del tuo volto, se è tua questa che più di un dolore, gioia di continuare suona nell'impido deserto dei tuoi monti, ora accetti d'essere poeta. Allora. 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 Suoni suoni per favore Devi scrivere il meno possibile Io penso che tu sei molto intelligente Ma molto disordinato Grazie a tutti